giusto sole il tempo il tempo devi farlo passare non lo puoi fermare devi farlo passare sarebbe una cosa buona se passasse velocemente così da dimenticare tutto quello che hai passato non puoi bloccare il tempo per il fatto che non hai avuto mai niente devi farlo passare e augurarti che passi al più presto possibile così da non soffrire ancora più di quello che hai sofferto prima così che non ti sembri un macigno insopportabile ancora quello che devi passare